Oggi siamo qui, Sala dell'Agricoltura, ospiti dell'Università degli Studi di Padova, per la prima conferenza ACHIS della Regione Veneto. La conferenza è organizzata da Veneto Agricoltura in accordo con la Regione del Veneto e vuole dare conto soprattutto del primo anno di attività del back office dell'ACHIS. Veneto Agricoltura è stata incaricata appunto dalla Regione di portare avanti le attività dell'intervento SRH06, appunto il back office dell'ACHIS nell'ambito delle attività del complemento di sviluppo rurale regionale. L'obiettivo principale del back office è appunto portare accessibilità, l'innovazione nel campo agricolo della Regione Veneto. Cioè quello che noi vogliamo fare è prendere quello che accade in termini di innovazione dall'università, dalla sperimentazione, da tutta una miriade di progetti, renderla fruibile, facilmente fruibile e accessibile, e attraverso i canali che ci sono messi a disposizione sia nell'ambito del complemento di sviluppo rurale sia nell'ambito appunto della rete degli operatori dell'ACHIS Veneto, trasferirla al nostro più importante stakeholder, che è l'impresa agricola. Quindi l'obiettivo è trasferire l'impresa agricola. ACHIS sta a significare appunto il sistema di trasferimento della conoscenza, e questo è quello che vorremmo fare. Oggi appunto durante questo primo evento regionale verrà presentato inizialmente l'ACHIS, il sistema ACHIS, come funziona, come lavora, partendo dal livello comunitario, poi passando al livello appunto nazionale, e infine faremo un focus su come sta gestendo la Regione Veneto appunto le misure, gli interventi legati all'ACHIS nell'ambito appunto della programmazione del complemento di sviluppo regionale.